Vedi che butta l'acqua, vedi, vedi, vedi che gli esce Dopo i proprietari della piscina si incazzano perché non c'è più acqua Dopo i proprietari della piscina si incazzano perché non c'è più acqua Va nell'altra piscina Che la riempiono? Invece di riempirla si buca la piscina I piloti dell'elicottero? Ciao! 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 Ciao!